Qui si frulla, ma è difficile? Assolutamente no, basta mettere l'impegno e la costanza e tutto si riesce nella vita, nella musica, le percussioni come in tutte le cose, quindi consiglio a tutti di venire a provare almeno una volta. Tanto ritmo! Tanto ritmo e musica, la musica va bene a tutti! Ah beh, il lupo e il cappuccetto rosso? Esattamente! Mancava la nonna però! Eh l'ho già mangiata la nonna! Fantastico! Da dove venite? Da Treviso! Prima volta a Carnevale? Prima volta, prima volta sì! Come mai avete deciso di venire a Carnevale di Fano? Beh perché tutti ne parlano sempre molto bene, quindi... Le aspettative corrispondono alla realtà? Sicuramente! Vedremo! Adesso arrivi i cioccolatini eh, mi raccomando! Ok! Un brandigetto cioccolatini eh! Anche voi belli variopinti, lei un po' rasta! Un po' di Lambo di qua! Un po' variopinta! Importante divertirsi! Divertirci sì! Da dove venite? Frosinone! Osta! Un po' di strada! Un po' un po'! Vabbè appositamente per il Carnevale? No apposto per il Carnevale! Bene! Buon divertimento! Grazie, grazie! C'è qualcuno a cui i capelli non mancano! E' uno sciampo che fa miracoli! E' uno sciampo! E' uno sciampo! E' uno sciampo! E' uno sciampo! E' uno sciampo miracoloso! Le devo dire la verità che è riuscito bene, la messi in piega! Perfetto! Com'è questo Carnevale? Bello, mi piace! Bello! Bello, sì! Ottimo, ottimo! Bello la gente! Ci sta bene! Ci sta bene! Sì! Sì! Ma dove venite? Io dalla Toscana! Io sarei fanese e sono andata in Toscana! Bene! Allora, insomma, l'hai traviato, l'hai portato qua! Sì! Sì! Come ti sembra? Bellissimo! Io... E' una seconda esperienza, me l'ho già vestito un anno... Giulio, ecco! E lo rifarai, sei convinto? Sì! Va bene, l'importante è essere convinto! Convintissimo! Ok! Va bene, l'importante è crederci! Certo! Verissimo! Complimenti! Grazie! Splendida! Veniamo da Carrara! Da Carrara! Carrara! Carrara, in Messico! Sì! Carrara, qui di Fano! Vestito da? Da pirata! Pirata! Tu invece? Anch'io! Un pirata e una topina! Ma come vi siete... Vabbè, vabbè... Abbiamo anche il Ladybug! Anche il Ladybug! Siete perfetti! Vabbè, venite, immagino, spesso al carnevale! Sì, sì, sempre, tutti gli anni! Veniamo tutti gli anni qui! Vi piace? Molto! E' una bella testa! Il pirata da dove viene? Sempre pesano! Sono ribeccato! Oggi domenica! Allora, lei è proprio una... È un'abituita! Sono un'abituita! La ricerco anche domenica prossima! È probabile, è probabile! Comunque è fantastico! Sempre complimenti a Fano! Benissimo! Ma oggi c'è anche il mio sindaco, Rizio! È qui, insomma! Ha maggior ragione! Da pirata! Buon divertimento! Grazie a voi!